Amaro Unimafisso anche a Pasqua, dopo il panettone anche alla colomba, grazie a una meraviglia tutta siciliana. Amaro Unimafisso, mi sento tutto smosso. La colomba Amaro Unimafisso, una vera bontà, fatta con glassa al cioccolato e farcita con crema pasticcera al gusto di Amaro Unimafisso. La colomba Amaro Unimafisso è siciliana per davvero, dal primo all'ultimo morso. Colomba Amaro Unimafisso, scopri di più su Facebook e su www.unimafisso.it